Le province se ne vanno in pensione, pare da subito, sempre che non esca il Jolly Romano. La regione ci saluta, visto che la stessa non si chiamerà più Friuli Venezia Giulia, ma secondo fonti il nuovo ente avrà il nome di Friuli Giulia. Da una parte le già province di Udine e Pordenone e la sponda destra di quella di Gorizia, il cosiddetto Friuli orientale. Nella Giulia convergeranno la Bisiacaria, la parte sinistra Isonzo di Gorizia e la nuova città metropolitana di Trieste. A sollevare il polverone la divisione del territorio isontino. Ritornati di colpo al 1923, quando su volere e pressione del governo fascista l'allora neonata provincia di Gorizia, appena redenta, confluiva fino all'Isonzo al Friuli, mentre l'altra sponda con grado passava a Trieste. Friulanisti e bisiachi si interrogano in questi giorni per capire il da farsi. Se la sponda a destra del fiume Isonzo si è sempre ritenuta parte integrante del Friuli storico, effettivamente i bisiachi non si sono mai definiti giuliani. La loro storia, cultura e tradizione è legata quasi a zero con Trieste. Nel passato il problema venne risolto subito da Casa Asburgo, de facto con Trieste ma de jure per conto suo, ma l'Italia è famosa per le sue decisioni prese a metà e senza una reale logica, capace di trasformare una sfera in un quadrato. Statene certi che la bagarre non finisce qui, anzi è appena cominciata. Peccato però che la storia ha il finale già scritto, della serie è talmente clara che ven fur pai bocui. Siamo in tanti sul treno.